Va ora in onda un momento di poesia con il poeta Aldo Santucci, un'esclusiva Veneto Globe e RC Radio. Buongiorno, un saluto a voi cari amici da Aldo Santucci e Gianna Venier. Grazie a tutti, un saluto. L'ospite in questa trasmissione è una scrittrice, Gianna, la signora Gianna, originaria di Udine, città in cui vive. Ha pubblicato il suo primo libro, il suo primo racconto di una storia vera, dal titolo Il raggio di sole. La prefazione di questo libro è stata fatta da Gianluca Versace e praticamente il rapporto fra una madre coraggiosa ed il figlio malato. Ispirato ad una storia vera, il rapporto ritrovato fra una madre ed un figlio che combatte una battaglia per vincere il male. Un libro da leggere tutto d'un fiato, in cui il lettore percepisce con realismo la cruda realtà, il dramma della malattia, ma anche quando di buono troviamo lungo il percorso dell'esistenza. Una caduta agli inferi seguita da una risalita, da un raggio di sole che squarcia le tenebre e illumina di speranza, facendo apprezzare ancora di più l'immenso valore della vita. Bene Gianna, cosa possiamo dire? Cosa ti ha spinto a scrivere questa storia che veramente commuove sicuramente? Come hai detto benissimo tu, siamo partiti da un'esperienza personale che ho voluto raccontare proprio perché molto dolorosa in partenza e quindi vivendola ho fatto una riflessione e ho voluto veramente raccontare del rapporto tra una madre e un figlio in un difficile percorso di malattia e pensando che questo potesse veramente far sì che le donne, i ragazzi si potessero immedesimare in questo percorso veramente unico e singolare. Sicuramente un qualche cosa di doloroso nello scrivere, nel ricordare. Che difficoltà hai trovato proprio nel pensare a quello che accadeva magari il giorno prima all'ospedale e poi la sera ritrovarti sola, tra virgolette, e dover scrivere? Sì, questo libro l'ho scritto chiaramente dopo, quando c'è stato l'esito positivo per questo ragazzo, per la malattia. E quindi chiaramente le mie difficoltà sono state nel rivelare i sentimenti, nel parlare di cose dolorose, però mi ha confortato l'editore Alessandro Bitz, al quale ho mandato questo racconto e mi ha veramente invitata a scrivere e quindi questo mi ha dato la forza per andare avanti e per completare il racconto e quindi finirlo. Certo, perché giustamente Il raggio di sole, l'editore è Alessandro Bitz della Publimedia, casa editrice Publimedia. Con quali lettori volevi o ti vuoi, diciamo così, in un certo qual modo rapportarti? Sono molto felice perché questo libro, da quando abbiamo fatto la presentazione la prima volta, è stato letto e ho ricevuto veramente molti elogi e molte testimonianze di affetto, sia da persone semplicissime e sia da persone che magari di valore letterario come scrittori o giornalisti. Ho avuto veramente molte dimostrazioni d'affetto e quindi questo significa per me che questo mio racconto ha colpito sia persone semplici, sia persone magari più complesse, perché è un libro che è arrivato e voglio anche ricordare che
che ha vinto questo premio letterario, il premio Franz Kafka, e la presentazione e la premiazione è avvenuta a Gorizia in ottobre 2015. Certo, ero presente, è stata una cerimonia bellissima. E cosa ha portato quindi di positivo nella tua vita, ecco, questa stesura di questo... Moltissime cose positive, soprattutto nei rapporti ritrovati con persone con cui non mi trovavo da tantissimo tempo, o la conoscenza di persone nuove come te Aldo, come Alessandro e tante altre persone che veramente mi hanno manifestato questa empatia, e quindi per me questo è stato veramente un riconoscimento maggiore. Quindi questa è stata la soddisfazione più grande, oppure c'è qualcos'altro ancora? Beh, diciamo che io parlo di un centro specialistico dove un po' è avvenuta questa storia. E non voglio anticipare niente, però molto probabilmente ci sarà una presentazione presso questo istituto che cura veramente i ragazzi in modo encomiabile, e questo per me è una delle soddisfazioni maggiori, cioè rapportarmi con questi ragazzi. Bene, quindi è qualcosa che veramente ti dà una soddisfazione che parte proprio dal cuore, sì. Perché tu hai vissuto questa storia. Sì, non è una storia scritta o recitata così a soggetto tramite un copione, tu hai vissuto sia le emozioni, le sofferenze, la gioia, sia il raggio di sole che arrivato a un certo punto è entrato nella tua vita per la soddisfazione di aver collaborato per portare a termine un qualche cosa di bello, quindi per tuo figlio, giusto? Beh, voglio dire che parte da una storia vera, poi chiaramente c'è un romanzo, naturalmente, però non voglio dimenticare che la storia rappresenta il vissuto di un ragazzo coraggioso, ma ne ho conosciuti veramente tantissimi in questo percorso, ragazzi veramente molto forti, con malattie molto pesanti, e per questo motivo ho voluto scrivere, e di questo sono molto contenta adesso. Beh, infatti noi, diciamo, gli adulti spesso sottovalutano la forza e le caratteristiche dei giovani, dei ragazzi. Dovremmo avere molta più fiducia in questi giovani, che siano, diciamo così, tra virgolette, sfortunati o non. Sì, io in questo percorso ho conosciuto adulti disperati, parenti che non sapevano come affrontare, però ho veramente conosciuto questi ragazzi meravigliosi con una forza dentro enorme. È questa forza che io voglio cercare di trasmettere, e vorrei veramente arrivare alle mamme, alle donne, alle madri, con questo mio piccolo racconto, che però per me è prezioso. Certo, puoi leggere magari un capitolo o parte di un capitolo come desideri, per esempio Novembre. Sì, è molto emozionante per me, quindi... Certo, leggi quanto basta. Sì, ecco, leggo un piccolo capitoletto, certo. E si intitola Novembre. Giorni bagnati, foglie fradice, ombrellino giallo. Riuscivo sempre a trovare posto per la macchina vicino all'entrata dell'ospedale. Rabbrividivo, ma solerte, dopo una giornata di lavoro a orario variabile, ero lì quasi sempre per l'ora di cena. Ogni giorno c'erano esami, PET, TAC, e chi più ne ha più ne metta. Una sera lo trovai in lacrime, gli occhi sbarrati. Aveva un attacco di panico. Si era rifiutato di fare un esame importante. Mi arrabbiai. Per punizione me ne andai via subito dalla stanza. Ero sopraffatta dalla rabbia e dal dolore, mentre lui mi diceva: mamma, non andare. Chiamai mio marito, mi sostituì lui. Non potevo accettare che si fosse rifiutato di fare un esame. Passai una notte infame con il rimorso di averlo abbandonato, ma doveva capire che quello non era un videogame.
Doveva capire che se non faceva quello che gli dicevano i medici, mi deludeva. Inconsciamente avevo capito come gestire mio figlio. Per non deludermi e continuare ad avere il mio affetto, doveva fare il bravo soldatino. Bello. Passo a questo, voglio leggere ancora 2 righe. Sì. Ci fu un episodio sgradevole. Dei medici di ematologia, mentre lo visitavano, gli parlarono apertamente di un possibile tumore. La sera mio figlio era sconvolto, non era più un ragazzino. Per noi era come un ragazzino molto più giovane della sua età. Protestai con l'aiuto chirurgo per la crudezza dei suoi colleghi. Lui mi capì. Neppure il centro oncologico in seguito mi parlò mai di tumore. Non serve a capire. Non serve a lenire la sofferenza, non serve ai parenti, non serve ai ragazzi. E io l'avevo capito per istinto, come per istinto sono riuscita a seguire il percorso del mio ragazzo senza sapere nulla di tumori, di cure fisiche e psicologiche. Ho seguito il mio istinto, ero diventata una macchina da guerra. Nulla mi avrebbe fermato d'ora in avanti. Certo, il rapporto ritrovato fra una madre coraggiosa e il figlio malato è vissuta proprio centimetro su centimetro sulla propria pelle, è qualche cosa che emoziona, qualche cosa poi è un'impresa anche scriverla, perché fa raffiorare tutti i ricordi. Uno pensa alle giornate trascorse all'ospedale, a quelle serate e finalmente poi c'è il raggio di sole. Ecco perché la scrittrice Gianna Venier ha scritto questa interessantissima storia, Il raggio di sole. Ma vuoi parlare per esempio di una cosa che magari ti sta a cuore in modo particolare? Sì, voglio sempre parlare della forza che possiamo trovare in ognuno di noi in momenti veramente delicati, delicatissimi dell'esistenza. Eppure, per il mio vissuto, so che questa forza, soprattutto quando si tratta di una madre e di un figlio, viene fuori. E questo un po' è il bello della vita, crederci sempre. È una cosa che voglio trasmettere attraverso questo libro e penso di esserci riuscita, ci sto riuscendo e questo per me Certo. è una grande gioia. Quindi tu hai sofferto 2 volte quando andavi a trovare tuo figlio e poi nello scrivere tutte le emozioni, tutte le sensazioni che tu rammentavi, Sì. e mettere proprio sulla carta. Sì, però non potevo non scrivere perché è una storia molto particolare, molto singolare, una malattia rarissima. C'è tutto poi un contorno, un contesto, chiaramente è un romanzo, però non potevo non scrivere. Certo, bene, sei stata brava. Grazie Aldo. Ecco, e ha avuto dei complimenti anche da parte dello scrittore Ivano Mugnaini. Dice: Gianna, ho letto il tuo libro, non era facile parlare di un argomento del genere senza scadere nel patetico. Immagino anche il dolore del raccontare ciò che tocca il sentimento più vivo e personale, rievocando e rivivendo momenti durissimi. Devo dire che sei riuscita nell'impresa, dando vita ad un racconto estremamente realistico, proposto come un puntuale diario, ma con la scelta forse istintiva, salvifica di abbinare a ciascun passo del cammino della malattia un'ipotesi, un progetto di sorriso, strappato giorno per giorno alla disperazione e ridisegnato tratto a tratto. Il fatto che poi alla fine ci sia un progresso, uno sprazzo di sole, assume un valore nell'ambito della narrazione e anche su un piano più generale, proprio perché non viene descritto come un evento miracolistico, ma come il frutto di un percorso sempre da compiere e proseguire, tappa dopo tappa. Mi felicito con te per la prova narrativa ed anche davvero in modo non secondario per la tenacia che rivela e per la volontà sostenuta, alimentata a dispetto di tutto.
Bene, io ti ringrazio Gianna, so che hai una presentazione a Sacile. Sì, sono molto onorata perché faremo una presentazione del Raggio di Sole a Sacile, sotto l'egida del comune di Sacile a Palazzo Ragazzoni l'11 febbraio alle ore 18:30. Vi aspetto numerosi. Un abbraccio. Bene, grazie. Un saluto a voi cari amici, sempre attenti in questa trasmissione Arcobaleno di Cultura. Alla prossima puntata. Buongiorno. Avete ascoltato Un momento di poesia,